Come voi sapete, stiamo parlando di cosa? Primogenito. Stiamo parlando del primogenitura. Sì? Ok? Sappiamo che la primogenitura è il livello più alto spiritualmente che un credente può avere. Non basta essere un credente, cioè, uno è un credente, iniziamo essendo credenti, sì, però poi iniziamo a camminare con Gesù, seguire Gesù, essere un seguace di Gesù. Poi iniziamo ad essere discepoli, servitori del Signore. Poi figli, ok? Figli. E quando già uno è stato fedele nell'essere un figlio, diventa un primogenito. Primogenito, la primogenitura è per le persone spirituali. Ossia, tutti noi possiamo essere figli, no? Tutti possiamo essere figli di Dio, avere fede, sapere che abbiamo accettato Gesù e siamo figli, sì? Anche Esaù era figlio di Isacco, Giacobbe e Esaù, tutti e due avevano in comune un papà, un padre. Sì? Solo che uno era un figlio naturale, era della terra, e l'altro era un figlio che aveva un discernimento, che aveva una stima per le cose eterne, per le cose invisibili, per le benedizioni. E di questo parleremo. Allora, io posso dire, sì, vedi, io sono un credente, faccio quello che posso. Se non mi chiedete tanto, per favore, lasciatemi vivere, lasciatemi in pace. Ok? Sei un figlio. Un primogenito dice: Padre, benedicimi. Padre, prega per me. Padre, dammi la benedizione. Perché sai che la benedizione la trova nel Padre. Noi abbiamo un Padre in cielo, però abbiamo un Padre ministeriale. Allora, vedremo la storia di Esaù e Giacobbe. Tutti e due volevano la benedizione del Padre, però c'è una differenza: uno era primogenito e l'altro no. Sentite questo che è glorioso. Tutti e due i figli, sia Esaù che Giacobbe, volevano la benedizione del Padre, però tutti e due non erano uguali. C'era un figlio primogenito e un semplice figlio. C'era un figlio della terra che quando si parlò di primogenitura ha detto: qui che mi interessa? Io non è che la primogenitura me ne intendo tanto. Che la vuoi, Giacobbe? Fare un bel piatto di lenticchie con carne, quello del suino, no? Vuoi un pane fatto in casa, buon pane, un bel bicchiere di vino, un bel vino buono, e io te la do. Quando arrivò il momento della benedizione, tutti e due i figli avevano una posizione diversa. C'era un figlio che originalmente avrebbe avuto il diritto alla primogenitura, però ha detto: primogenitura, io non so cosa sia la primogenitura. Fede, cos'è la fede? Io sai in chi credo? In questi due. Ma
quale fede? Io credo in queste due. Io devo lavorare, io devo cacciare, io mi devo rompere la schiena perché io devo sudare per mangiare. Io non credo tanto nella benedizione. Sì, credo, ma queste sono la mia speranza, le mie mani, le mie forze. Questo era Esaù. E l'altro diceva: sono capace di lavorare, sono capace di fare tante cose e devo farlo perché lo so che al di sopra di queste due c'è la benedizione dell'Eterno. Io la voglio. Io voglio la doppia porzione. Ho bisogno della doppia porzione. Mi stai seguendo? Tutte e due si trovavano in questa condizione, perché adesso vedremo la storia che viene Esaù, prende la primogenitura, scusate, viene Giacobbe, prende la primogenitura, ma quando Esaù arrivò il momento le dijo: Padre, benedicimi. Vedete che anche Esaù amava e ci credeva, però il punto qua non era in chiedere la benedizione, il punto era la posizione. Uno può ricevere, tu puoi ricevere le diverse posizioni. È come, sapete, come andare a un spettacolo, a un teatro, sì? Ci sono diverse categorie. Se tu paghi 20 euro, vai a finire lì dietro, lo vedi così un po' di lontano, lo vedi, sì, binoculari, così, boom, li vedi. Ma se tu anziché pagare 20 euro, paghi 200 euro, ti trovi nella prima fila e lo vedi qui alla sì, che bella fotografia, magari ti fai qualche selfie, no? Perché sei proprio lì. Cioè, spiritualmente ci sono posizioni. E di questo noi stiamo parlando. Primogenito, primogenitura, sì? Dal punto di vista della posizione. Primizia non è dire io porto al Signore una volta all'anno un'offerta di primizia. Questo non è primizia. Quello è un riconoscimento. Questo è un onorare Dio con una primizia. Però in realtà qua ciò che conta è la nostra primogenitura. E di questo si tratta. È vero che tante cose sono nuove, però per questo noi veniamo al culto, per imparare. Per questo noi siamo qui, per ricevere la fresca rivelazione che Dio mostra. Perché pure noi, io fino al 2012 io non sapevo cosa fosse la primizia. Per me la primizia è la decima. Cioè porterai le primizie di tutta la tua rendita. Pensavo che era la decima, però poi leggevo la decima e dicevo: ma perché qua dice decima e perché qua dice primizie? Non capivo la differenza. E l'abbiamo capito dal tempo che siamo sotto la copertura del mare. Dio in un modo soprannaturale ci ha rivelato l'importanza della primogenitura. Siete con me? Ora il punto è dove ci troviamo, o meglio, dove ci vogliamo trovare, perché uno può dire: aspetta, io ci sto lavorando, bueno, ok, va bene, però il punto è che muoviti. Uno può dire: aspettatemi, fratelli primogeniti, aspettatemi, fratelli primogeniti, assemblea, non mi lasciate indietro. E tutti i primogeniti dicendo: aspetta, rallentiamo un pochettino, aspettiamo che stanno arrivando gli altri. Ok, che stanno arrivando alla fine. Però uno che è fermo lì dice: no, però a me mi hanno insegnato un'altra cosa. Basta credere nel Signore Gesù Cristo e sei salvato. Perfetto, è vero. Però qua stiamo parlando di primogenitura. C'è salvezza con credere in Gesù? Sì, ma è sufficiente. Ok, tu resti là, perché i primogeniti vanno a prendere il doppio, la doppia porzione. Per questo Eliseo le chiedeva a Elia: dammi una doppia porzione. Solo un primogenito ha diritto a chiedere una doppia porzione. Se tu non sei primogenito non puoi chiedere una doppia porzione, perché la doppia aspetta ai primogeniti. Vabbè? Ok. Ora, vediamo qua in Genesi, per favore, capitolo 25, versetto 24. Parleremo di questi due fratelli particolari. Perché? Perché avevano un padre particolare. Chi era il padre di questi due fratelli? Isacco. Ma Isacco non fu uno che spuntò così puro.
Di chi era figlio Isacco? Di Abramo. Perciò loro erano la terza generazione. O sea, erano la terza generazione. Era una persona speciale. Genesi 25, 24. Dice la scrittura. Quando venne per lei, sta parlando per Rebecca, sì? La moglie di Isacco. Quando venne per lei il tempo di partorire, ecco che lei aveva 2 gemelli nel grembo. Il primo che nacque era rosso. Abbiamo detto che il rosso è della terra. Cioè questo da neonato già si vedeva che era rosso. Cioè non è che era pelirrosso, uno dice, ah, che carino, no, questo era rosso già del mundano che era, del mondo che era questo. Rosso nel senso che... Rosso, qua io trovo era rosso e peloso. Però qua dice rosso pure, non dice solo peloso, dice rosso e peloso come un mantello di pelo. Così fu chiamato Esaù. Esaù infatti dice Esaù peloso o della folta capigliatura. Ok, dice 26, dopo nacque suo fratello che con la mano teneva il calcagno di Esaù e fu chiamato Giacobbe. Ok, Isacco aveva 60 anni quando Rebecca li partorì. 27, i 2 bambini crebbero. Esaù divenne un esperto cacciatore, un uomo di campagna, e Giacobbe un uomo tranquillo che ne stava nelle tende. Isacco amava Esaù perché la cacciagione, dice, sì, era di suo gusto. Rebecca invece amava Giacobbe. 29, or mentre Giacobbe faceva cuocere una minestra, Esaù sopraggiunge dai campi tutto stanco. Esaù disse a Giacobbe, dammi per favore da mangiare un po' di questa minestra rosa, perché sono stanco. Perciò fu chiamato Edom. Giacobbe gli rispose, vendimi prima di tutto la tua primogenitura. Esaù disse, ecco, io sto morendo, e a che mi serve la primogenitura? Giacobbe disse, prima giuramelo. Esaù glielo giurò e vendette la sua primogenitura a Giacobbe. Allora Giacobbe diede a Esaù del pane e della minestra delle lenticchie, e egli mangiò e beve, poi si alzò e se ne andò. Fu in questo modo che Esaù disprezzò la primogenitura. 24. Allora, vediamo questi, ci sono dei particolari. Allora, quando doveva partorire Rebecca, aveva 2 bambini. Il primo che nacque dice che era rosso. E sapete che Adamo significa rosso o della terra. Sì? Perciò è chiaro che Esaù veniva da una linea naturale. O sea, sempre ci saranno 2 nature, una natura terrena e una natura celeste. Sempre sarà così. Il primo che nacque era rosso e peloso, come un mantello di pelo. Sì? Era coperto, questo era coperto. Esaù era coperto, ma non era coperto dalla benedizione del papà, era coperto dai propri capelli. Cioè, tu ti puoi coprire, sapete, uno ha tanti modi di coprirsi. Voi sapete la storia che nel giardino l'uomo e la donna erano coperti da che cosa? Prima del peccato. Di cosa erano coperti?
Non erano coperti, no? Prima no, dopo. Però perché non erano coperti? Perché erano Ok. Ora, l'uomo e la donna si trovavano in un posto dove Dio era la stessa copertura di loro. Chi dava loro la protezione? Sì? La protezione la dava il proposito. Ricordati. La protezione ti lo dà il disegno. Il proposito, la copertura ti la dà il proposito. Che significa? Quando tu sei dove ti trovi dove ti devi trovare, sì? E tu non vive più te, Cristo vive in te, cioè non sei tu. E l'Apostolo Paolo diceva: non vivo più io, ma Cristo vive in me. E tutto ciò che adesso vivo nella carne lo vivo in Cristo. Capisci? Allora, uno può essere coperto delle proprie capacità, delle proprie forze, o può ricevere una copertura soprannaturale. Sì? L'uomo e la donna all'inizio, la copertura che loro avevano si trovava in trovarsi nel posto che Dio aveva stabilito per loro. Ma il giorno in cui loro hanno trasgredito, sì, hanno prevaricato, hanno violato i limiti, in quel momento hanno perso la posizione, hanno perso la copertura e hanno perso l'innocenza. Infatti l'uomo subito cercò di coprirsi, perché sempre tu devi essere coperto. Uno può dire: sono ingegnere, sono architetto, io sono un politico, io sono un questo, io sono un quell'altro, io sono un qualcuno, io ho soldi, io ho beni, io ho un nome, io ho una vita, io ho coperto. La gente e ti guardano, non importa se tu sei un delinquente, però la persona ti vede circondato di cose e tu sei un qualcuno nel mondo. Perché l'uomo non è che dice: lei chi è? Non importa, no, però lei come si chiama? Non mi ricordo. No, uno già subito sta dicendo: aspettate, io sono un cittadino italiano, mi faccio vedere i documenti. Uno sta cercando sempre di dire: aspettate, io ho un qualcosa. Uno cerca sempre di mettere un muro quando qualcuno viene così a dirti, a mancarti il rispetto, cioè fermati. Una volta a me mi hanno detto extracomunitario, ho detto: ma dove è l'extracomunitario? Perché io sono cittadino italiano come te. Si stai parlando di me, stai parlando perché io sono cittadino e voto come te. Perciò io extracomunitario non sono, guarda. Io le metto il tappo, punto. Perché? Perché uno giustamente sempre sta cercando di coprirsi, sì? E il punto è che quando l'uomo peccò, purtroppo non è riuscito a mantenere la copertura originale che aveva, in qualche modo si è dovuto coprire, si è coperto con le foglie. E Dio ha detto: no, però queste foglie non vanno bene, ti darò una copertura, ma non sarà la mia, sarà una copertura di un animale. Brutta cosa. Prima ti copre Dio, poi ti copre un animale. Se capisci quello che sto dicendo? Prima ti copre Dio con la luce, prima Dio ti copre con la sua volontà, prima Dio ti copre con le sue benedizioni. E un giorno Adamo si trovò vestito con delle pelli che Dio aveva fatto dei vestiti perché aveva bisogno di una copertura, però non era la copertura divina. E l'uomo fu coperto e coperto da Dio, però male. Sapete quante persone oggi entrano al regno dei cieli, cioè entrano alla vita, non al regno dei cieli, no, alla salvezza, però entrano perché Dio è misericordioso. Io ho sentito una volta una testimonianza di una bambina che è andata in cielo
E il Signore Gesù le diceva questa mattina: vedi il libro della vita, ci sono tanti nomi qua che io vorrei cancellare. Da tempo vorrei cancellare nomi di uomini che già non camminano più con me, persone che mi hanno voltato la spalla, e io le vorrei cancellare perché le sto aspettando, perché sono misericordioso. E non dovevano essere lì, però il Signore stava aspettando affinché si pentissero. Si capisce? Dico, a volte certe cose uno riceve da parte da Dio, perché Dio è misericordioso, però è una vergogna, fratello. È una vergogna. È una vergogna che Adamo sia stato coperto dalla pelle di animale, una vergogna. Per il Signore ha detto: io in qualche modo non lo posso, io l'ho creato io, non lo posso lasciare coperto, lo devo coprire. E le ha dato una copertura momentanea, però non era originalmente stato uomo disegnato per avere una copertura così. Ok? Si capisce lo che sto dicendo? Questo Esaù, l'uomo era talmente della terra che già veniva coperto. Era talmente della terra che già era venuto con la propria copertura. Come dicendo: no, fede no, pazienza no. Io sono forte, sono intelligente, sono bravo, sono coraggioso, ho 2 belle braccia, me lo guadagno io il pane. Ma quale prezzo? Ma quale seguire Cristo? No, io grazie che vado la domenica al culto, grazie, e ringraziatemi, e che Dio mi ringrazi che le porto la decima. Però sì, coperti di capelli, rosso. No, ci sono persone che non sono cattive, però hanno questo carattere, hanno questa natura, dicendo: sì, sai, però è che la fede è un dono, io non sono forte da fede. E veramente, e non è male vivere, non è male rompere, non è male darsi da fare, non è male muoversi, non è male, altrimenti che facciamo? Il problema è quando uno dice: io sono forte, io posso, solo, io non ho bisogno, io ho imparato, la vita mi ha fatto duro, no? E le dice: ma però arrendi, no? È che io, se io mi arrendo viene qualcuno e mi fa del male, io ho sofferto tanto che non mi posso arrendere, io sono abituato a lottare, sono abituato a pugni, i pali, e qua, e là, e sono come questo qua. Lo vedete il versetto qua? Versetto 25, il primo che nacque era, prima cosa, rosso. Cioè essere rosso non è un buon segno. Io non sto parlando di male di quelli che sono pelirrossi, che mi piacciono tantissimo. Quelli che hanno i capelli rossi, quelli che hanno la pigmentazione bianca e i capelli rossi, pelirrojo diciamo in Argentina. No, non sto parlando di questo. Questo nacque con questa natura. Nacque, va bene, poverino. E lo dice la scrittura qua. Il primo che nacque era rosso e peloso. Ci sono bambini che nascono con tanto capello? Peloso. Io sono una Sì, ma perché? Ci sono, io quando ci sono dei bambini che capelli, no? Pelosi. abbiamo fatto una visita con c'era un bambino di 3 anni che aveva più capelli che il papà. Esatto. Il papà era calvo e questo aveva i capelli così, un ciuffo aveva così, piccolino, 3 mesi, però tutto coperto di capelli. Sembrava una parrucca che aveva, 3 mesi. E vabbè, è natura. E però peloso può essere una natura, è la natura. Comunque, vabbè, capita. Non ci sono il mito dello record. Dice, primo che nacque era rosso e peloso, come un mantello di pelo. Era peloso questo bambino qua. Così fu chiamato Esaù. Era talmente chiaro, era talmente evidente, sì, cioè, le caratteristiche che subito è venuto fuori già il nome Esaù. Era rosso, era rosso. Ok, 26. Dopo nacque suo fratello, con la mano teneva il calcagno di Esaù e fu chiamato Giacobbe. Vedete come
come Giacobbe già nel grembo della mamma stava dicendo ma mi fai passare, fratellino? Dove vai? Oh! Io devo nascere per primo. Io ho una natura che non è né rosa né pelosa. Fammi passare. Io merito essere primogenito. Gli altri dicono no, mi piace, io sono più bello di te, io sono più esperto di te, già sono più abile di te, sì? Sono forte, perciò mi dispiace, passo primo io, no? Con questo atteggiamento naturale, no? Ci sono persone che dicono no, però fammi a me, vediamo questo, li faccio. Saprà chi sono io subito e vuole pisare tutto, vuole rompere rispetto la testimonianza cristiana, però e già come che, no, come che già nasce questa ira, no? questa natura della terra. No, questo bisogna farlo morire, dice la scrittura. Ok, allora vedete come già dal grembo della mamma Esaù anzi Giacobbe voleva uscire per primo e aveva preso il calcagno del fratello dicendo io voglio uscire per primo, voglio io essere il primogenito perché io porto una natura del primogenito, io sono primogenito, perciò già lì vediamo il primo indizio che lui legalmente era primogenito. A volte dice sì, però sai, alla fine Giacobbe è stato un ladro, un bugiardo, ha rubato, però se voi leggete qua, già dal grembo, lui voleva uscire per primo e non è stato possibile. Lo vedete qua? Sì. Dopo da suo fratello che con la mano teneva il calcagno, come dicendo no, però ti faccio capire che io ci tengo ad essere il primogenito. Io non dico va bene, cioè, però erano bambini neonati, vedete un bambino neonato non è molto intelligente, cioè è neonato, che può sapere? Per istintivamente, cioè questo portava la primogenitura nel DNA. La primogenitura tu la devi portare dentro. Cioè qua non è, prendete queste pillole di primogenitura, primogenitol, prendete il primogenitol, sì, una volta al giorno per 3 mesi e diventerai un primogenito. No! Cioè questo tu ce l'hai dentro la primogenitura, già è dentro di te, cioè nessuno ti deve dire tu devi essere no, un primogenito, cioè tu dici ma io sì, no, io voglio di più, io non mi accontento, io voglio la doppia porzione, io voglio stare più vicino al Signore, cioè è qualcosa di istintivo, se lo dice. Allora non serve che io ti dico qua tutti dobbiamo essere primogeniti perché sicuramente qua ci sono persone non destinate alla primogenitura. Allora non significa che queste persone non sono figli di Dio, non significa che queste persone non erediteranno la vita eterna, la salvezza dell'anima. Cioè, è una cosa che tu devi desiderare, è una cosa che deve essere importante per te, tu devi dire per me vivere Cristo però perché mi fa piacere a me, nessuno mi sta costringendo, è una cosa che io sento, è una scelta che io faccio, è una mia decisione, io voglio seguire Cristo e so che mi costerà, però ne vale la pena perché lo sento. C'è una cosa che dentro che è scritto nel mio spirito e è più forte di me, non è razionale, è pura fede e mi viene naturale. Io so che sto venendo incontro un sistema, però non importa, perché in realtà io so che il sistema passerà, però il mio Cristo vive in eterno. E io voglio stare con Lui, io voglio investire la mia vita con Lui perché mi sto preparando per l'eternità. E mi voglio preparare da adesso, non voglio vivere una vita persa, non voglio vivere una vita perduta così senza proposito e poi alla fine direi va bene Signore, adesso che ho fatto tutto, ok, sono qua. No, io non voglio perdere tempo. Io non voglio perdere tempo. Era ciò che succedeva in Giacobbe. Giacobbe già diceva, ho tutto già, voglio la primogenitura già dalla nascita. E si trovò con il fratello. E lui le ha detto, ok, non so come hai fatto, però non te la farò facile. Vuoi uscire? Uscirai. Ma lui ha trattenuto il calcagno, come dicendo, ricordati. Che il primogenito qua sono io, ricordati, te lo faccio capire, che il primogenito qua sono io.
e se non me l'hanno dato qua, fuori faremo conti. Che carino. Pensate in questo. Quando una cosa è importante per te, tu non ti arrendi. Quando tu vai a rendere un esame e l'esame va male, se tu ci tieni la carriera non ti arrendi. Dice, continuerò a studiare e mi ripresenterò. E se di nuovo ti bocciano, tu dici no, questo almeno mi può vincere. E di nuovo finché vieni promosso. Perché? Perché tu ci tieni. Se una persona che non valora, che non gli interessa, dice ok, io ci ho provato, mi è andata male, pazienza, però non è così. Uno determinato non fa così. Uno determinato dice no, ma come? No, dai, devo aspettare un momento. Ok, rafforzerò di nuovo i concetti e aspetterò l'opportunità, mi preparerò finché approverò quella materia. E così è. Per una cosa che deve partire dal tuo cuore. Allora, se il papà o la mamma ti dice meglio per te che mi approvi questa materia tra una vita e forse non la approverai mai. Perché? Perché sei costretto a provare una cosa che non fa per te. Ma quando tu lo senti dentro, dice no, anche se dovrò dormire 3 ore al giorno, io studierò perché questa materia la devo rendere, la renderò con la grazia del Signore, ma mi impegnerò. Sì o no? Amen. Così fece Giacobbe. Ha detto, io sono il primogenito. E io non mi rendo. Chiaro? È logico. Nacque prima il fratello e già si perde la primogenitura. Cioè non c'era più naturalmente, non c'era più possibilità che lui diventasse primogenito. Perché? Perché nacque in un secondo tempo. Però lui ha detto no, è mia la primogenitura. Ok, dopo nacque suo fratello che con la mano teneva il calcagno di Esaù e fu chiamato Giacobbe. Versetto 27, i 2 bambini crebbero, e questo è il versetto che volevo condividere con voi, nel 27. I 2 bambini crebbero. Esaù divenne un esperto cacciatore, un uomo di campagna, e Giacobbe un uomo tranquillo che se ne stava nelle tende. Ora, vedete come il versetto 25 già troviamo le caratteristiche di Esaù. Esaù era rosso, nacque rosso e peloso. Nacque rosso e peloso. Sì? Però questo qua non sappiamo per quale motivo era posizionato dentro il remo della madre. Vedete che già internamente loro due avevano una posizione, però fu una posizione, sì, transitoria. Sentite questa, le circostanze sono provvisorie, dipende da noi, sì, cambiare le circostanze. Uno può dire, aspetta, però io sono nato qua, se io avessi nato in Australia o negli Stati Uniti o in Germania, forse le cose sarebbero state diverse, no? È come che uno sta dicendo no, mi dispiace perché le cose sono successe così, però in realtà certe cose le possiamo trasformare noi. Vedete che Giacobbe nacque in secondo posto, però in realtà il destino suo era la primogenitura. Perciò io voglio dirvi, non importa le cose che sono passate, dipende del proposito, e per il proposito bisogna lottare. Uno può dire il destino, in parte il destino lo forgiamo noi,
in un aspetto il destino ce lo forgiamo noi, perché uno deve trovare il proposito, non il destino. Si può cambiare il destino, si può cambiare il destino. Ci sono situazioni dove uno finisce male perché ha fatto una scelta sbagliata, sì? E se uno veramente non lo sapeva, il Signore può restaurare. Cioè, sempre c'è qualcosa da fare per cambiare la condizione nella quale uno si trova. Si capisce? Se uno si rassegna e dice, questa è la vita, sì? E uno non fa niente, uno almeno non fa qualcosa, è chiaro che la vita ti ingoierà, è chiaro che tu sarai alla fine un prodotto, un risultato della vita, sì? Però l'importante è, diciamo, prendere visione della parola di Dio e scoprire qual è il disegno per te. Per questo stiamo parlando del disegno. Allora, Signore, qual è il tuo proposito per me? Che cosa io devo fare? O sea, uno deve dire, Signore, io sono qua per ricominciare. Si devo ricominciare, perfetto. Naturalmente uno potrebbe dire, va bene, però sai, ricominciare di nuovo. Bueno, sì, qual è il problema? Meglio tardi che mai. Il problema è quando uno dice, sì, uno si rassegna, la vita ti porta, pum, ti trascina, ti porta, le circostanze ti portano. E il mondo è distruttivo, il sistema è contrario alla nostra natura in Cristo, è contrario, fratello. Allora, se uno non ha una posizione, se uno non riconosce la propria posizione, è chiaro che le circostanze ti muoveranno. Allora, il punto è dire, Signore, che cosa io devo fare? Saulo di Tarso, quando cade a terra, chiede, ma Signore, cosa devo fare? E il Signore gli ha detto, entra a Damasco e lì ti diranno cosa tu devi fare. Però lui non è che ha detto, si è alzato e ha detto, ok, qui non è successo niente, no? Andiamo, forse che dobbiamo distruggere questi cristiani. No, in quel momento gli ha detto, ma Signore, io non vivo più così. E ha ricominciato. E ha perso tutta la carriera che lui aveva perso tutta la reputazione che aveva Saulo di Tarso, però lo ha fatto per amore a Cristo e alla fine ha ringraziato per la grazia e la misericordia che il Signore ha mostrato, però ha dovuto ricominciare. Se capisce lo che sto dicendo? Se tu devi ricominciare, ricomincia. Cioè, uno deve avere l'umiltà per dire, ok, perfetto, questo è il disegno, questo è il proposito, questo è il mio posto, Dio mi ha stabilito qua, io qua rimango, e qua Dio mi benedirà, e qua io pregherò e Dio mi benedirà, perché io ho capito che questo è il mio posto. Non è che io faccio la testa mia, non è che io sto cercando lo mio, io sto cercando il proposito, il disegno di Dio per la mia vita. Posizione, finisco con questo, posizione. Versetto 27 dice, i due bambini crebbero. Esaù divenne un esperto cacciatore. Divenne un esperto cacciatore, un uomo di campagna. Cioè, era uno che le piaceva spostarsi. Cioè, lui aveva una casa, lui aveva una famiglia, però lui non stava mai fermo. A lui piaceva cacciare. E le piaceva la campagna e lui tornava tardi, tutto stanco, no? Però lo faceva con piacere e lui aveva una casa, ma lui si trovava, il suo cuore lo portava a cacciare e alla campagna. Questo è l'importante per lui, lo dice la scrittura. Esaù divenne un esperto cacciatore, un uomo di campagna. Si alzava presto al mattino, puntava il sole, si sentiva il gallo cantare e lui subito si preparava, prendeva le proprie armi e se ne andava. Pum. Quando calava il sole, tornava. Tutto stanco. Sì, portava da mangiare sicuramente e veniva a casa a dormire, a stare
con la mamma, con il papà, con il fratello, però aspettando l'altro giorno per di nuovo andare alla campagna. Quella era la vita sua, la gioia sua. Questo era il suo luogo, era quello là, la sua delizia, il suo piacere era quello. Mentre che Giacobbe era un uomo tranquillo che se ne stava nelle tende. Perché lui stava nella tenda? Perché lì c'era il padre e c'era la madre. E lui era lì e diceva, però io devo stare in casa, io devo stare con papà e con la mamma. Cioè, questo è il mio posto. Cioè, questa è la mia casa, questo è il mio posto. Cioè, ma che faccio lontano da casa? Che faccio lontano del consiglio di mio padre? Isacco era. Claro, Isacco era lì. claro. E lui era lì, era nella tenda. Non è che era tenero, non è che era poco maschile. È che per lui lo importante, claro, oggi potrei dire, ma che era? Di quelli là? No. Attenzione, No. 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 No, Rossetto, no. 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 No, sicuro di no. No. Gli avevo 12 figli. Cioè, no, era un bel uomo. Aveva, Sì. Isacco aveva troppa. Chiaro, qualcuno poteva dire, no, però era un figlio di mamma, sai, era tenerone. Oggi, per favore, no. E che lui aveva un posto. Lui aveva un posto. Era la tenda. Era la tenda. E sapete che il tabernacolo era la tenda del convegno. Sapete che Abramo abitava in tende. Sapete che Abramo non edificava mai case. Sì. Perché lui si doveva spostare. La tenda era la sua vita. E questo sa di cosa parla, fratelli? Che la nostra vita è con Cristo, è nascosta con Cristo in Dio. Noi siamo nel mondo, però non apparteniamo al mondo. Noi siamo qui, però non apparteniamo, la nostra cittadinanza è in cielo. Noi viviamo qua e facciamo il meglio che possiamo, perché sappiamo che un giorno noi andremo con il Signore. Perché lì la nostra patria celeste, la nostra vera casa, è una tenda. La presenza di Dio è una tenda. La gloria di Dio è la nostra tenda. E era questa la caratteristica di Giacobbe. Versetto 27. Giacobbe dice: Giacobbe era un uomo tranquillo che se ne stava nelle tende. In Cristo. Claro, nelle tende. Nelle tende. E che Dio sempre ti dirà: vedi, io sono la tua eredità. Cioè, cerca di non stabilirti al punto di non poter muoverti. Perché? Perché uno si deve muovere in Cristo. Se una circostanza ti blocca, tu hai perso la tenda. Se una persona dice: sì, sai, però mi hanno offerto questo lavoro, no? E questo lavoro implica per me perdere l'attività. No, hai perso la tenda, fratello. Non stiamo dicendo che uno non deve lavorare, non sto dicendo che uno deve essere responsabile, però nel regno ci sono risorse in abbondanza. Cioè, il Padre non ti farà mancare il pane a te, non ti farà mancare. Il punto è che cosa è importante per te. Sì? Cioè, tutto ciò che Dio ci dice di fare noi lo facciamo. E il punto è non togliere la tenda e abitare sempre in tende. E dice questo qua, versetto 27, dice che Giacobbe era un uomo, era tranquillo, era mansueto, sì, mansueto, tranquillo, e dice abitava in tenda. Meraviglioso questo qui, e se ne stava nelle tende. Sapete che una tenda è un tetto però provvisorio. Perché? Perché se loro si dovevano spostare, perché Dio lo stava esportando, lo stava spingendo ad andare in un altro posto migliore, loro si dovevano spostare. Il problema è quando uno si stabilisce, butta delle radici,
e dice io faccio di questo posto la mia casa, e lì si può perdere tanto. Allora uno deve imparare a dipendere. Gesù ha detto a Nicodemo nel capitolo 3, chi nasce dello Spirito è come il vento, che soffia e non sa né dove viene né dove va. Così sono quelli nati dallo Spirito. Chi è nato dallo Spirito è come il vento. Tu lo senti che soffia, ma si sposta. Non sai né da dove viene né dove va. Perciò se noi siamo nati dallo Spirito, dobbiamo avere questa leggerezza per lasciarci guidare dallo Spirito. Ok? Allora, sia Giacobbe che Saul, loro due avevano una posizione. Sì? E fu Giacobbe che acquisì. E lui ha detto io morirò. E mi fa ricordare quel versetto che dice mangiamo e beviamo che domani moriremo. Ci sono persone che pensano così, ormai la vita è una, viviamo la vita pazza. Festa, carnevale, tutto l'anno è carnevale. Carnevale del Rio, carnevale non lo so di dove. E non è questa la vita. Non è questa la vita. Perché quando suoneranno le trombe, sai quanti troveranno ballando la samba nel Rio? Tanti cristiani ballando la samba nel carnevale del Rio, suoneranno le trombe e questi continuano bailando. Andranno al culto e diranno chiesa rapita. Ma io mi stavo divertendo un pochettino al carnevale. No, fratello, per favore, che non ci prenda il ratto, il rapimento, sì, e messo una festa alla carne. E per questo dobbiamo avere la natura che aveva Giacobbe. Amen? Dio ci benedica. Amen.